c'è stato un risorgere della voga con la voga lunga, e questo ha fatto sì che la voga venisse esportata e frequentata anche per esempio negli Stati Uniti. Ci sono 150 gondolieri professionisti. Negli Stati Uniti? Cosa sta scolpendo questo artigiano di Dorsoduro lo scopriremo tra poco. Ha a che fare con l'acqua. Dopotutto siamo a Venezia, città dove l'acqua offre 1000 strati narrativi. A Venezia poi si potrebbe fare un tour risorgimentale legato soprattutto alla figura del patriota Daniele Manin, ma anche altri luoghi simbolici dell'indipendenza italiana. Ad esempio nella chiesa di San Salvatore nella facciata c'è incastonata una bomba austriaca del 1849 che io però non riesco a vedere perché la facciata purtroppo è in fase di restauro. Di fianco al Teatro della Fenice c'è un edificio che è stato costruito con materiali bellici della Resistenza di Venezia risalenti al 1849. Si vedono dei proiettili utilizzati come colonne per delle bifore, pale di cannone incastonate che da elemento di guerra diventano invece elemento decorativo. Dal Risorgimento torniamo indietro di 3 secoli al Rinascimento, quello di Palladio. Chiesa di San Francesco, ancora Palladio, ancora lo stesso schema di facciata con il doppio fronte di tempio classico sovrapposti, quello maggiore con quello minore, e qua vediamo anche la matematica di Palladio applicata al disegno, alla composizione architettonica, con il modulo base per tutta la progettazione della chiesa che è rappresentato dal diametro della colonna più piccola di facciata. La colonna grande è il doppio della piccola, entrambe sono alte 10 volte il loro diametro. La navata centrale è ampia 27 volte il modulo base, 27 che non è un numero a caso perché è il cubo di 3 volte 3 ripetuto per 3 è il numero della perfezione, il numero divino. San Zaccaria di Codussi, secondo me è la chiesa più bella di Venezia. Scusa Palladio, ma l'eleganza di Codussi mi commuove, è una dura gara. Codussi che ritroveremo tra poco sulla prossima isola. Qui parlo davvero a bassissima voce perché sono nell'isola di San Michele, dove c'è il cimitero di Venezia, che era stato voluto durante la dominazione napoleonica al termine del governo della Serenissima per portare appunto tutte le sepolture fuori dall'isola centrale. È una piccola isola che si trova tra Venezia e Murano, e qua hanno scelto di essere sepolti anche personaggi illustri, artisti, da musicisti a letterati. E quale cimitero può rappresentare in maniera più nitida la transizione verso l'ultraterreno che un cimitero che di fatto galleggia sull'acqua? E la chiesa di San Michele è una chiesa meravigliosa perché è stata realizzata da uno degli architetti più celebri del Rinascimento veneziano, tra l'altro uno dei miei preferiti, ovvero Codussi, e ve la faccio vedere. E purtroppo viene pochissima gente, c'è poca sensibilità anche da parte del pubblico nel riqualificarla, tant'è che ad esempio la facciata non può nemmeno essere goduta dal sagrato di fronte perché è da tantissimi anni che è chiuso per un cedimento nella pavimentazione. E ho parlato anche con i custodi perché ce ne sono soltanto 3 che si occupano della chiesa. Serve una promozione importante e soprattutto portare investimenti per riqualificare questo gioiello rinascimentale di Codussi. Si ripercorre la navata centrale con l'altare alle spalle, si va verso il portale è questa porta sulla laguna, sull'acqua, sull'azzurro, e quando invece si entra, si ha il portale alle spalle, il nartece si illumina dei colori dell'acqua. Dall'arte all'arte, sul Canal Grande approdo nello scrigno del fantastico. Oggi è veramente una scorpacciata di bellezza, sono esterrefatto dalla meraviglia di questo posto, ovvero la collezione Peggy Guggenheim, con questa dimora prestigiosa che affaccia sul Canal Grande, e dalle finestre si vede appunto il Canal Grande, ma dopo che si è respirata l'aria fresca del principale spazio aperto
di Venezia, il suo giardino, appunto il Canal Grande, si entra dentro le stanze e si respira la magnificenza delle opere d'arte che qui sono esposte, da Picasso a Chagall, Kandinsky. È davvero stupefacente, anzi è proprio una droga la bellezza che offre questo posto, e chi ama la bellezza di certo ha abitato questi ambienti. Sempre l'acqua per cambiare scenario, scorrere pagine di storia, come quelle dell'ex manicomio di San Servolo. Fuori da Venezia, nella parte sud, c'era una cinta sanitaria, ovvero tutte le piccole isole che si prestavano al confinamento, alle quarantene, ospitavano degli istituti sanitari, e San Servolo ospitava il manicomio maschile, mentre San Clemente è quello femminile, anche se l'isola di San Servolo in realtà era già stata abitata inizialmente dai monaci benedettini, siamo nel IX secolo, poi una volta che se ne sono andati loro sono arrivate le suore, e nel Settecento è diventato poi un ospedale militare, è lì che è cominciata la storia sanitaria di quest'isola. Si iniziano a curare anche i pazzi, così venivano definiti. Nell'Ottocento diventa manicomio prima per i nobili, poi per i poveri. A inizio Novecento vi furono le prime inchieste giornalistiche sui metodi brutali che venivano impiegati in queste strutture sui pazienti. Nella struttura veniva svolta anche ricerca scientifica di natura neuropatologica, si cercava insomma di scoprire le cause dei mali e i rimedi. Avete mai sentito parlare di pellagra? Forse molti non conosceranno questa malattia, che invece era diffusissima nella fine dell'Ottocento, quando si diffuse la coltivazione del mais e soprattutto gli strati più poveri della popolazione si nutrivano quasi esclusivamente di polenta di mais, che però causava delle carenze di vitamine che portava anche all'impazzimento, a disturbi di tipo mentali. Quindi molti dei pazienti erano persone povere che erano affette da questa malattia e che venivano curate principalmente con una dieta sana, e quindi venivano curate, poi uscivano, però molto spesso ci ricascavano. Era un luogo di luci ed ombre questo manicomio, perché se da un lato la terapia del cibo era buona, e poi il fatto che qua non fosse una prigione, dall'altro lato invece la terapia farmacologica era brutale. Ritorno a Venezia a caccia di artigiani di forcole. Sto attraversando invece il quartiere di Dorsoduro, perché siccome sono vestito da gondoliere mi scappa la voglia di sentire parlare di forcole e remi, e qua c'è un artigiano che li produce. Sapete innanzitutto che cosa sono le forcole? La gondola è un sistema complesso che è formato dallo scafo, dalla forcola, dal remo e dal modo di vogare che si è affinato nei secoli. Perché ognuno ha una forma diversa? Perché in ogni posto di voga, in ogni tipo di barca c'è una forcola particolare, c'è una forma particolare che poi può avere delle varianti estetiche, testa quadrata, testa rotonda, testa triangolare, e poi può avere delle varianti che fanno riferimento alle caratteristiche della persona. Quindi anche l'altezza può cambiare, se è destro mancino, un po' come il sarto che prende la misura dell'abito. Esatto, sì. E il legno da dove proviene? Il legno proviene potremmo dire dai domini della Serenissima, ma sono dalla Macedonia. Ah, dai Balcani quindi? Anche dai Balcani, perché in Italia ormai si trova poco. Ma mi sa che anche i legni con cui sono fatti i pali, molti pali delle fondazioni vengono dai Balcani, se non sbaglio. No, sì. Venezia senza le montagne, ma anche le foreste della Dalmazia, della Jugoslavia. Non si reggerebbe in piedi? Non sarebbe neanche nata, forse, probabilmente. O forse sarebbe nata ma non avrebbe durato. Il suo vero declino è iniziato quando non ha più trovato nei suoi territori il legname per costruire le navi. E dopo alcuni giorni di pesce ho mangiato finalmente carne ed era squisita. E vado a smaltire il cibo, sono entrato in una calle strettissima nel frattempo, passeggiando per il quartiere di Cannareggio. Queste calli strettissime mi fanno ritornare in mente quella che vi ho raccontato, la calle degli assassini, che non è sicuramente un modo per rilassarsi in questa notte veneziana. La prossima esplorazione mi porterà su isole ancora più lontane della laguna, dove tutto ebbe inizio.